Come non la roba portiamo? Non si sa di fare delle cose Dovevi fare il soft? Qui stiamo con tutto l'esplorato qui E' così via la testa E' così via la testa C'è un po' di calcio o ce l'hanno? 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 Mi viene asciugata? Eh, prendo Vediamo che è quasi Volevo vedere, è scurato a mattina Volevo viene approvando Allora, guarda C'è un po' il Longo Placcio o di calcio Come abbiamo vinti? C'è un po' di calcio C'è un po' di calcio